Bentornati ragazzi sul canale, oggi siamo in compagnia del mio CBR perché facciamo una visione a 360 gradi di tutta la moto e vi faccio vedere come si presenta 30 anni dopo e con più di 60.000 km all'attivo Andiamo CBR 600 F2 del 1991, stiamo parlando di 33 anni di moto con all'attivo 63.714 km Allora, mi piacerebbe partire guardandolo a 360 gradi in tutto il suo splendore Chi conosce il mio canale sa che io sono un amante di questa tipologia di moto ed in particolar modo del CBR Non potevo esimermi dall'acquistarne un secondo dopo che il primo del 1995 ci ha dovuto salutare purtroppo E il degno erede in questo caso è stato un F2 Torniamo indietro invece che andare avanti perché a me piace così Vorrei iniziare guardandolo dal frontale Iniziando ad analizzare un po' i dettagli che raccontano la sua storia Perché i dettagli sono una cosa fondamentale Le smagliature, le crepe, le parti sbiadite, la vernice saltata Sono quelle cose che ti riportano indietro e ti fanno capire che ha vissuto una vita degna di essere ricordata Qua cominciamo a vedere già i primi dettagli che dimostrano il passaggio dell'età Le finiture che inizio un attimino a cedere Io sono il quarto proprietario di questa moto quindi chissà quante ne ha viste Lasciamo perdere La prima vernice che salta via Poca roba tutto sommato Qui analizziamo già un attimino di più le forcelle Che si sono anche loro secondo me mantenute abbastanza bene Non so se sono state riverniciate Sono un po' buccia d'arancia Un qualche schizzo di liquido dei freni, cose di questo genere Diciamo che la vernice un pochino inizia a sentire il tempo che passa I freni non sono i suoi originali Li ho sostituiti montando degli ABC Che adesso presentano qualche punto di ruggine perché è ferma da qualche mese Perché la sto sistemando Ha bisogno di fare dei piccoli lavori I freni originali erano in uno stato pietoso Infatti li ho sostituiti in men che non si dica Freni Parlando di freni Le sue pinze originali Nissin Un po' sbiadite dal tempo ma nulla di che Ancora perfettamente funzionanti I tubi che andrebbero sicuramente controllati Ma ragazzi Si sono mantenuti Sono ancora quelli originali Questi si sono mantenuti Senza grandi problemi Per ora Per ora Iniziamo a vedere qualcosa in più Qualche segno di qualche Strisciata Qualche caduta Secondo me l'hanno appoggiata Da tutte e due le parti Però lo metti in conto Dai un occhio E ti porti avanti Questa Una riparazione un po' fatta alla buona Infatti C'è Tutta la colla Viva Fuori Secca Prima crepa Questa è da sistemare Questa sarà da stuccare Perché Queste viti sono a sgancio rapido Gli dai mezzo giro E saltano via E a furia di Sgancia sgancia Qua ceduto Andiamo avanti Allora Passando qua in basso Non ve la sgancio la carena Mi faccio vedere Solo da fuori Vi faccio vedere come si presenta Leva del freno posteriore Un po' arrugginita Niente di che Ma la cosa un po' che Mi ha Fatto storcere il naso All'inizio E che devo ancora sistemare Che È leggermente piegata Anche qua Secondo me È stata appoggiata Lo scarico In questo caso È stato sostituito C'è il carro GPR Personalizzato Che mamma GPR Mi ha mandato E ancora li ringrazio C'è il video Dedicato allo scarico Ve lo lascio qua sopra A destra In questo momento Così potete godere Anche voi Ci sono dei piccoli particolari Che non sono I suoi originali Perché questa Veniva fuori con Delle pedaline diverse Queste sono quelle Già con l'appoggio Con l'aggancio Per il serbatoio Del gas Dell'ammortizzatore a gas Io ho ancora Il vecchio ammortizzatore Senza serbatoio Normale I fianchetti Devo verificare Ma non credo Che siano quelli Totalmente originali E Ci sono altri due particolari Che vi farò vedere A breve Andando avanti Popa del freno Che si è mantenuta bene Tutto sommato Anche qua i tubi Sono ancora In uno stato ottimo Devo sostituire Le pastiglie posteriori Perché Ci sono ancora Delle vecchie pastiglie Che Il vecchio proprietario Ha lasciato Sono ancora quelle organiche E non frenano Decisamente nulla Una cosa che mi piace Tantissimo Tantissimo Sono i freccioni Posteriori Ce n'è uno Che è leggermente storto Che è questo qua Di sinistra Questo ha sofferto Un pochino Purtroppo Ma Vabbè Mi apremura Cercare di Raddrizzarlo un po' La targa Ve la lascio Tranquillamente visibile Non ho problemi La targa Presenta Le crepe Del tempo Che passano Mi piace Che c'è ancora Il portatarga Originale Del venditore Di Torino Incredibile Questa cosa qua È stata veramente Una bella sorpresa Trovarla Senza trovare Alza targa Strani O robe del genere Ancora tutto originale Con il suo Parafango Posteriore Originale Che Ad alcuni Potranno un piacere Ma a me Sa molto Comunque Di quell'epoca E Glielo ho voluto lasciare Con i suoi Catrini frangenti Originali Il suo faro originale Che si Balla un po' Ma vabbè Nulla di tragico L'adesivo onda Si è un po' Consumato Purtroppo Ma vabbè Anche questo Lo mantengo Originale Per non Per non perdere Il sapore Della sua storia E la sella La sella Che ha ancora Quella originale Passo di qui Così non vi faccio ombre Vi faccio vedere la trama Che è ormai diventata liscia La trama si vede Sì Voi la vedete In questo momento Ma vi posso garantire Che è liscia È una saponetta Letteralmente una saponetta Come sul vecchio CBR Classico Dopo un po' di anni La pelle si secca Le selle si seccano E Andrebbero rifatte Così come Vedete Classico effetto Del rivestimento Che si stacca E che fa un po' Effetto ondulato Eh Questo si è alzato Un po' Un po' Più Dell'inizio Dovrebbe stare così E invece È un po' altino Passando al lato sinistro Arriviamo Anche qua Sui fianchetti Sul Vedete che qua Ci sono ancora Sono dei fianchetti particolari Delle pedane particolari Con degli agganci Diversi Da quelli originali Parafango Che si è mantenuto Sbeccato Ma È ancora il suo originale Copricatena Che si è completamente sbiadito Però ci sono ancora Alcuni adesivi originali Dove ti dice Che qua Sei a posto La catena è nuova La trasmissione è nuova E qua la devi rimpiazzare Qua la dovrò rifare È una cosa che devo fare Anche questa È una bella chicca Che mantengo Così com'è Un'altra Etichetta originale Che ormai La prima parte È diventata Illegibile In inglese Salendo Leva Per la regolazione Del minimo Classica Questa qua La devi Gestire con Con un cacciavite Perché a mano È dura Come il marmo Meglio il cacciavite E Il suo rubinetto Original a tre vie Ancora Perfettamente funzionante Continuando sul fianco sinistro Oh Qua troviamo Qualche altro bel segno Di una Sdraiattona Che Riportiamo anche sul carter Allora I coperchi Quasi sempre Sono grattati C'è poco da fare C'è poco da fare Quasi sempre È quasi garantita Questa cosa Salendo Abbiamo qualche altro segno Qui Anche qua Dei bilancieri Suppongo che Si è stata Leggermente Sdraiata Un po' Le grafiche Che iniziano a perdere di tono Cominciano a Sbeccarsi Cominciano a Spaccarsi A saltare Questo è un peccato E questo bisogna Tenere conto Di questa cosa Specialmente Se siete dei Collezionisti Che amano Particolarmente Avere Le grafiche Originali O creare Delle repliche Questi sono dettagli Che vanno Controllati Assolutamente Una cosa che mi piace Tantissimo È questa banda Un po' dorata Un po' bronzata Di quegli anni Era bellissimo Il bianco Si è un po' Cominciato a diventare Un po' color panna Classico Cioè Come infatti si vede Lo stacco Tra il bianco Verniciato Del serbatoio In metallo E il bianco Della Della grafica Il motivo Per il quale Ho avuto Dei sospetti È il fatto Che questa Parte Pannosa È più gialla Di questa Che più bianca Quindi secondo me Hanno fatto Qualche magheggio Hanno sostituito Qualcosa Perché i fianchetti Non sono Proprio i suoi La 91 Usciva con Una colorazione Sì Che era così Da una parte superiore Ma sotto Aveva un altro Colore Qua hanno fatto Un mashup Però a me Lei piace così Piccola sbeccata E più o meno Dall'altra parte La situazione Si presenta Allo stesso Identico modo Passando poi Al frontale Io voglio Farvi vedere Il cupolino Che Si presenta un po' Il passare degli anni Perché si è un po' sbiadito Ci sono un po' di schizzi Di liquido Dei freni Segni Aloni Che non vengono più via Anche qua A parte i tag Che abbiamo inserito noi Qua Vedete Ecco Una cosa Che mi piace tantissimo È il suo adesivo originale Che ancora si mantiene Inizia un po' a scollarsi Perché gli anni passano Ma è bellissimo Io lo terrò Per sempre Specchietti Un po' sbiaditi Un po' rigati Però la gomma è ancora buona Non da non sottovalutare questa cosa Perché a volte si secca tantissimo Ho visto moto con delle gomme Delle parti in gomma secche Che veramente cadevano A vista d'occhio Un po' di righe Eccetera La regolazione degli specchietti È un po' particolare Ve la faccio vedere Una volta a bordo Sono duri come il marmo Vorrei dare un occhio Al volo Ai cerchi Cerchi che erano Costruiti dalla NK Qua mi piacerebbe farvi vedere Il dettaglio Magari su quello posteriore Riesco meglio A farvi vedere la scritta Tutto sommato Si sono mantenuti bene Si vedono le crepe Della vernice Un po' che Qua è partita via Qua inizia ad essere crepata Ma Sono molto felice di sapere Dopo che li ho controllati Che sono completamente dritti E non sono stati battuti In nessun modo Perché sul vecchio CBR Uno era battuto qua davanti E perdeva pressione Ogni settimana Ecco qua il dettaglio Di cui vi parlavo Il simbolino della NK Che a me questa cosa Essendo anche amante Delle auto Del JDM Della cultura giapponese Questa cosa fa impazzire So che È una È una cavolata Se vogliamo guardare Ma Io mi gaso come una scimmia E anche qui La vernice che un po' Inizia a creparsi E a perdere un po' Il suo tono Il serbatoio Il serbatoio secondo me È uno spettacolo Questi serbatoi Sono una meraviglia Tutti in metallo Verniciati Sui logo in co-originale Con le bordature dorate E qualche segno Del tempo Anche qua Avete sentito un clacson È il vicino con il trattore Non fateci caso Così non taglio la ripresa Qualche segno Vi garantisco che Tutti i segni che vedete Non li ho fatti Io non ho avuto il tempo Di farli Veramente E L'ho usato ancora Troppo poco Questo CBR Purtroppo Per esempio Questo Paraserbatoio Gliel'ho messo io Perché quello originale Era Un ritaglio Così di gomma piuma E Era Finito Completamente Questo qua L'ho L'ho preso io Il suo Bellissimo Tappo del serbatoio in metallo Con lo sgancio così Lift open È spettacolare Con Tutti questi bulloni a vista E un altro Adesivo originale Tantissima roba Gli adesivi originali A me fanno impazzire Ok Saliamo In sella Allora Qui partiamo subito Guardando I primi dettagli Sì lo so Ve lo state chiedendo Ho il doppione Che uso di solito Con Il portachiavi Di gomma Che non rovina Questo è il suo originale Con la sua chiave originale Che ho voluto lasciare In questo momento Cioè Originale È il portachiavi Del vecchio proprietario Che Boh a me fa simpatia Sto all'isca di pesce A prebottiglie L'ho voluta tenere La tengo lì Però ho il doppione Con il portachiavi In gomma Così Non vado a rigare Ulteriormente Le piastre Bellissimo Qui Un po' di polvere Ma appunto Voglio essere sincero Farvi vedere le cose Come sono Con il login Honda In rilievo Il suo blocco Che ha solo Il blocco a sterzo Nient'altro On e off Chiave Veramente semplicissima Come quella di una volta Con la scritta Honda È il suo buono Regolazioni Che sono state toccate Poche volte Tutto sommato Ma quelle poche volte Ci sono andati Non ci sono andati Proprio leggeri Col cacciavite Ma fa niente Semi manubrio sinistro Le manopole Le ho cambiate io Me le ho fornite a riete Che ogni tanto Mi supporta E mi dà delle cosine Molto belle Quelle originali Erano in uno stato pietoso Erano Una diversa dall'altra Come sono arrivato A casa Le ho cambiate Perché le manopole Per me Che sono il punto Di aggancio Di ancoraggio Tra me e la moto Devono essere perfette Se no Non esco neanche di casa Levo della frizione Che è Classica Per fortuna Dritta Perché il CBR vecchio Ce l'aveva storta Ho dovuto ordinargliela Da mamma Honda E ho aspettato Una vita Tasto per gli abbaglianti Luci alte e basse Leva Per tirare l'aria E L'indicatore delle frecce Bello duro Bello gommoso Quando sposti Ma vabbè C'è i suoi anni Semimono Blu sinistro Destro Già mi sbaglio Il tasto di accensione Tutto sommato È gommoso Come I tasti delle frecce Ma Bene o male Funziona ancora Non è da Sottovalutare questa cosa Perché molti sono inchiodati Regolatori Delle luci Spento Posizioni E luci alte Non c'è molto Non cambia tanto Ve lo dico Chiaro È una moto di altri tempi Starter Senti qua I carburatori Mamma mia Leva del freno anteriore Che secondo me È molto più progressiva Di tante leve freno Standard Sia chiaro Di moto più moderne Con la sua regolazione Un po' arrugginita Nel tempo Ma ancora valida Questa Funziona a click Una cosa che mi piace tantissimo È il coperchio Con le scritte in giapponese Spettacolo La scritta in inglese La scritta in giapponese Bellissimo Io vado giù di testa Per queste cose Tachimetro 63.714 km I suoi km originali Col contachilometri Di sotto Che ogni volta Che tu fai benzina Devi azzerare Voilà Vai così Arrivi a 0 999 Arrivi a 0 E qua Sai che hai fatto il pieno E devi tener conto Di quanta strada fai È l'unico modo Contagiri E Indicatore della temperatura Qua sopra abbiamo Spie Delle frecce Olio in pressione Abbaglianti Folle E l'altra freccia Che adesso vi faccio vedere Una volta che accendi Spia del cavalletto abbassato In questo caso C'è la folle E l'olio in pressione Che non è ancora in pressione Una freccia L'altra freccia E Gli abbaglianti Che qua in questo caso Si vedono poco Però sono blu E questo completa il quadro Di quello che vedo io ogni volta Che guido questo magnifico CBR Concludiamo qui Questo giro panoramico Del mio carissimo CBR Che ci tenevo a mostrarvi In tutto e per tutto Mi piacerebbe portarvi Altri video di questo genere Dove vi faccio vedere Come si presentano Mezzi di vario genere Dopo Tanti anni Tanti chilometri Un utilizzo magari Particolare Spero Che vi sia piaciuto E se volete godervi Soprattutto l'experience completa Del caro CBR Vi lascio qua sopra Il video ASMR Che ho fatto un po' di tempo fa Così vi godete Tutti i suoni E tutte le sensazioni Dei materiali Del CBR E Soprattutto Il video delle 8 cose che amo E che odio Dalla mia moto Ci vediamo alla prossima Fate muovere sempre la vostra passione Ciao